Eccoci, tutto pronto per l'ingresso in campo Tiro prova subito Gol dei suoi Salva tutto Guardate la rata, rata Ballo per lui, subito a mano Che numero! Tiro da un fà, che occasione questa! Attenzione, e c'è il gol Si accentra, zero a tiro, prova in destro! Controllo e tiro secco! Non va, va di poco Oh, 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 oh Che numero, che numero hai Rata della rata, rata! Controllo sinistro, non va! Ah, che occasione! Salva tutto C'è il tiro a giro! Incredibile! Pochi centimetri Testo a giro Rata incredibile! Ancora lui! Non è possibile! Incredibile! Sull'altro angolo Grande preoccupazione e disperazione con stati d'animo diversi da una parte e dall'altra Conte d'animo diversi da una parte e dall'altra Attenzione, e c'è il gol! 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 Proprio lui! Incredibile! Proprio lui! E c'è il gol! E c'è il gol! E c'è il gol! Grazie.